Quanti anni hai? 17 Da quanto tempo hai 17 anni? Da un po' Quando puoi vivere per sempre Stai sbagliando Edward, lei non è una di noi Per cosa vivi davvero? Dal best seller internazionale Non ho paura di te Questo non avresti dovuto dirmelo Twilight I volturi sono la cosa più vicina a una famiglia reale Fanno rispettare la legge I vampiri hanno leggi Sei un'umana che sa troppe cose di noi Loro potrebbero ucciderci tutti Il mio mondo non è un posto per te Il mio posto è dove sei tu Questa è l'ultima volta che mi vedrai Promettimi che non farei niente di insensato o di stupido Ovunque io guardi, vedo la sua assenza È come se avessi un buco enorme nel pento Io so che cosa ti ha fatto Credimi, Bella Io non lo farei Non lo farei mai Conosco soltanto un modo per vederlo Che c'è? Ti fai di adrenalina adesso? Se hai il pericolo che serve per riuscire a vedere lui Cercherò il pericolo Ma che ti è venuto in mente? Edward è convinto che tu sia morta Cosa? Sta andando dai volturi Vuole morire anche lui Lui ti ha lasciata, Bella Non ti vuole più Ti prego Resta qui per me No, devo andare Farà un gesto eclatante I volturi lo uccideranno Se mostrerà il suo corpo alla luce del sole Non farlo, Edward No! La ragazza viene con noi Andate all'inferno Edward ha paura resso Via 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 Questo fa un po' male. No, ti prego, ti prego! Isabella Swan, io giuro di amarti in ogni istante per sempre. E' ancora umana. I volturi non danno una seconda possibilità. Perché non vuoi che io diventi come te? Conosco le conseguenze della scelta che stai per fare. Qualche decennio e tutti quelli che conosci saranno morti. Non hai bisogno di cambiare per me, Bella. Ti amo e voglio che alla fine tu scelga me invece che lui. Devi valutare la possibilità che per lei potrei essere migliore di te. Edward, lei ci ha trovati. Ti proteggerò sempre e comunque. Tu non sai che guaio ti stai cacciando. Combatterò per averti finché il tuo cuore batterà ancora. Sei pronta? Sì. Solo non farmi cadere. Questo mai. Io, Edward Cullen, prendo te, Bella Swan, per amarti. E onorarti. Fino a quando entrambi vivremo. È così che ti ricorderò. Le guance rosa, il cuore che batte. Dovrei essere abituato a dirti addio. E' stata la notte più bella della mia esistenza. Non è possibile. Il feto è incompatibile col tuo corpo. È troppo forte e cresce in fretta. Ti sta uccidendo dall'interno. È colpa tua! Ora non vedo più il futuro di Bella. Non sappiamo cosa hanno generato. Dobbiamo proteggere la tribù ad ogni costo. Sei il nemico adesso. Sam non esiterà a farti a pezzi. Si sta nutriendo di te. Così ti perderò. Devi accettarlo. Tu non mi hai dato scelta! State pronti. Vengono per lei. Non la toccheranno. Se uccidete lei, uccidete me. Bella! Coraggio! Ciao! Ciao! Grazie a tutti.